vite come onde e l'onda batte squassando la terra ed un'altra è già pronta vicino si alza si gonfia si impenna la schiuma sale portata dal vento bianca e leggera come soffice neve ma di nuovo sabbatte sconvolta ed un'altra è già pronta vicino da dove nasci mia onda solo da un moto perenne che ignaro costringe al passaggio così breve e doloroso e pazzo celando il segreto d'amore ed un'altra è già pronta vicino già l'onda si erge maestosa superba e perfetta nel moto ecco è in alto tocca il cielo poi scroscia a terra e scompare ed un'altra è già pronta vicino questa nel cielo s'arresta grida forte non voglio morire ma il padrone la batte più forte impietoso del suo sparire ed un'altra è già pronta vicino a che serve il tuo moto continuo se tu alla vita non nasci se non con la morte vicino se sogni non conosci imperiosi né amore che la morte traduce ed un'altra è già pronta vicino no son due una sotto e una sopra la grande sostiene la piccola ed insieme lasciano il coro in un ultimo abbraccio fatale ed un'altra è già pronta vicino emerge dall'ombra pian piano ed annuncia il suo amaro destino a nulla le valso l'incontro con gabbiani in intrepidi voli loro al cielo lei a terra finiti ed un'altra è già pronta vicino le sue punte schiumeggiano in aria affidando il suo cuore al vento eccomi prendimi prima non lasciarmi sparire di nuovo ed un'altra è già pronta vicino chi sei padrone del mare e del cielo padrone dei sogni e di tutti i destini tu che ogni cosa sostieni e speranze e dolori insieme diffondi e cuori gnavi d'amore riempi ed un'altra è già pronta vicino mite dolce e armoniosa avanza guidata da un sogno d'amore lei sa dopo aver sparso alla sabbia l'intimo suo ad un cuore più grande unita sarà ed un'altra è già pronta vicino